Nella prima giornata in Lega Pro, girone C nel posticipo il Foggia-Piegalandria 2-1, gol di Sarno e Padovan per i rossoneri e di Onescu per i bianco-azzurri andresi. Ma iniziamo a vedere le retti con l'anticipo di sabato tra Catania e Juve Stabbia, 3-1 per gli Etnei. Eppure in vantaggio erano dati proprio gli stabiesi con l'Isia al minuto 19, pareggio del brasiliano rossazzurro Caetano Khalil, minuto 37. Al 52esimo Paolucci porta avanti i rossazzurri, terza e definitiva rete che giunge al novantesimo grazie a Di Cecco. Catania batte Juve Stabbia 3-1. Più Matera che Taranto nel quasi derby, Lucano Pugliese ma finisce in parità. Stendardo fa sognare lo Iacovone portando avanti rosso-blu Tarantini al nono minuto. Infantino pareggia dalla dischetto al 22esimo per la squadra di Auteri. Alla fine Taranto 1-1 Matera 1. Ed in un altro derby quello siciliano Messina Sprint di Siracusa va a KO. Pozzebon alla mezz'ora porta avanti i peloritani su calcio di rigore. Pareggio Aretuseo di Valente al quindicesimo della ripresa. Ancora Pozzebon protagonista al 38esimo con il 2-1. Ed infine la terza ed ultima rete del Messina ad opera di Milinkovic al quarto minuto di recupero. Messina batte Siracusa 3-1. Ed ora andiamo a vedere il derby calabrese nel quale il Cosenza disintegra il Catanzaro. Finisce 3-0 per i lupi sulle Aquile. Protagonista assoluto il capitano rosso-blu Caccetta che apre di testa la sesto della ripresa. Le marcature raddoppio ancora di testa di Gambino all'undicesimo. Caccetta completa l'opera ancora lui di testa appostato sul secondo palo. Alla 32esimo Cosenza batte Catanzaro 3-0. Ed ancora un derby questa volta in Puglia. Monopoli Lecce 1-2. Caturano apre per i Salentini al sesto della ripresa. L'ex crotonese Giuseppe Torromino raddoppia e rotonda il risultato. Alla minuto 22 su calcio di rigore non basterà alla Monopoli la rete che accorcia le distanze. Di Muzacchitis che giunge alla 38esimo. Monopoli 1-1 Lecce 2. Parte male la regina di Karel Zeman ma era prevedibile affrontando una buona squadra come il Fondi che si è rafforzata tantissimo nel calcio mercato. L'ex del Cosenza Calderini sul suggerimento dell'ex regino Bombaggi. Apre le marcatura al 29esimo con questo tiro potente da distanza ravvicinata. Albadoro raddoppia su calcio di rigore al 36esimo incanalando la gara a favore dei laziali. Prova a riaprirla però Gianola alla sesto della ripresa con questa bella incornata di testa. Ma D'Agostino spegne le illusioni a Maranto con questa rete pregevole al 42esimo. Fondi batte Regina 3-1. Ed è ottimo invece il pareggio della Vibonese all'esseneto di Agrigento. Gomez porta avanti i siciliani biancoazzurri al 28esimo. Il pareggio rosso-blu è del solito Saraniti al 23esimo della ripresa. Ottimo debutto per Massimo Costantino. Ed infine ultima gara che andiamo a vedere la casertana spreca di Melfi la punisce. Festeggia l'ex con la dente avvelenato Nicola Romaniello. Grazie alla rete realizzata da Devena al 43esimo della ripresa Melfi 1-Casertana 0.